Tu prima mi puoi dire che è venuta una chiave, non ti preoccupare di me, è venuta una chiave. Fai scuola! Perché ho vari flussi, capito? Vari flussi. Mi è piaciuto. Sì. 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 Hai ragione. Mi è giusto, eh? Perfetta questa. Ti faccio la sfumata. Ti metti la cappaggita, mi senti che si caga il lato lato. Se l'ha mangiato il cane. No, mi c'è te la possibili. Lo caggiamo. Io vedi chi ti ha detto. Amma fu flo. Eh, ue, ue. Fai da me. Eh, a buio. Ok, fatta. Ce l'ho su qui. Vedi quel flusso. Vedi quel flusso. Ti farò una camera. Ti faccio fare. Oh, bello che è. Senza... Ue, è tenato io. Eh, a buio. Ci vittà le palle. Sempre caggiamo un bro. Ti hanno scassato ciò. Che si aveva fatto. Amma brì. Ah.